non volendo anche questo di nascita se lo meno aveva ragione guarda un po girelo gire così brava hai visto tramontino d'erca te sei a casa capace trombi e noi siamo via durafati a fa funghi c'è un bel tarpone e questo è bello monica e la leva a te vai guardatela che lavora non ci posso crede guardatela che fungo guardate qua che fungo mi ci sdraio tutto mi ci sdraio aspetta che meraviglia che spettacolo io ho bisogno della mia moglie non ci sono cazzi guardate che lavoro guardate qui che lavoro oh gesù mio che oh monica cosa ti avevo detto che si poteva di questo si poteva trovare torbone oh claudio bella vecchia lavoro sono senza fiato sono senza fiato questo bingo bongo li fa una sega un gambo del genere è tutto screziato come il tuo laggiù ma c'è un gambo che è fenomenato qui la mugnaina sotto i nostri posti guarda lì che lavoro ora quando si fa levare a mafalda vieni mafalda ecco mafalda vai occhio che ha il gambo lungo guarda con calma non lo rompa girala un po bello bello mamma mia mamma mia non ci posso credere non ci posso credere guardatela che lavoro guarda c'era già la lumaca guarda guarda c'è già la lumaca di merda guarda qua che lumaca guardate qua che lavoro sono insieme sono insieme guardate lì che dove dove io lavoro del genere si è staccato mi si è rotto uno maledetto me e vabbè è lo stesso e allora cosa cazzo via via ti lo metto dentro mamma mia via via ora vado un culo a video non faccio più una sega ci risiamo questa volta la sega l'ha trovato guarda qua lo posso levare io Monica allora aveva ragione quel signore di dell'ottobrini vada un po' oh Gesù aspetta è un po' mangiato ma è bellissimo tieni questo è sano invece è giovane eeeh perché questo è giovane vedi tieni questo sembra fin guarda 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 il topino era la mentre scendevo questo l'ho pestato l'ho staccato guarda aspetta mi aspetta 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 allora questi li lascio qui si sente male ha detto aspetta che li lascio qui zitta fai piano fai piano fai piano stai zitta al dito si sente male ssss piano ma ne va lo devi mai no no guarda qua che lavoro qui no non ci posso gridere vai vai stacca stacca che vuole a prendere la musa mi sta patito il freddo vai intanto leva e metti in terra metti in terra metti in terra qui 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 vai leva questa bestia aspetta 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 questa è la che lavoro vai levalo piano piano non ride scema ferma ferma mettetela accanto alla testa per piacere datela anche lavoro oh Gesù mio mi fa una sigaro così freddo questo fungo e che gambo davvero una fava astronomica si e lo vedo vai leva questo e facciamolo piano oh ce n'è un'altra accanto io lascio lì no cosa lasci ma una mia buona vedo lì accanto qui non si sa cosa si può fare dov'è? guarda alla tua destra ora la mia destra? bello no guardate là le vallate che io ho le mani occupate questa è una roccia ah i famosi ottogrimi hai visto il tramonte? mamma mia guarda che lavoro di nascita si vedi? gli ottobrini arrivano è una roccia porca troia guardate là che lavoro è una roccia voglia ragazzi di gambo non ci posso credere guardate qua che lavoro guardate qua guardate qua e vedi pistacolo li fa bene però guarda bellino segnalino ecco un altro sopino ecco un altro sopino e certo che dopo aver trovato le bestie che si è trovato camminare tre ore sotto l'acqua per trovare questi topetti lì bisogna essere veramente malati ecco un altro sopino